Allora, volevo fare un applauso Federico Calabretta a tastiera, Pierluigi Fantozzi al clarinetto e Bruno Scantamburlo alla chitarra. Ma mi è venuto in mente, ora mentre ero lì a pensare, ci sono delle storie, no, che sono intorno, ora qui c'è anche il bar, va bene, con tutte le bevute, le bibite, ci sono delle storielline, mi ricordo, si raccontava a Firenze, di uno che va in un bar e gli fa, dice, senta lei con quella faccia a culo, mi faccio un caffè. Dice, ma come io? Dice, sì, dice, lei con quella faccia a culo, mi faccio un caffè. Va bene, poi il caffè. Il giorno dopo questo ritorna e gli fa, senta lei con quella faccia a culo, mi faccio un caffè. Dice, ma alla fine questo barista si arrabbia, va dal proprietario e gli fa, senta, oh, ma qui c'è uno che viene tutte le mattine a dirmi che ho la faccia a culo. Dice, ma come si può fare qui? Dice, ma dice, lo so, dice, ma tu ce l'hai? Ho capito, però me lo devi dire. Dice, vabbè, insomma, dice, la prossima volta, sta più attento, non ti arrabbiare, via, insomma. Allora questo ritorna il giorno dopo e trovi barista sempre lì, è pronto a fare caffè, però c'ha una cannuccia in bocca, va bene, sta bevendo un succo di frutta. Sicché gli fa, senta lei, quando ha finito di farsi il cristello mi faccio un caffè. Ha capito? A Firenze siamo molto cattivi. Siamo molto cattivi a Firenze, fatti in questa maniera. Oppure come quella di balbuziente ai bar. Ma scusi, lei mi può fare un caffè, per favore? Dice, sì, glielo faccio subito. Dice, ma che mi piglia, per il culo lei? Dice, no, balbetto anch'io. Ah, entra uno, fa, buonasera, mi fa un cappuccino? Sì, glielo fa subito. Ma dice, allora mi pigliava per il culo? No, pigliavo per il culo lui. Ragazzi, è a Firenze siamo meravigliosi, a Firenze, in Toscana, via, siamo proprio stronzettini, siamo veramente da amici miei. Ma a proposito di amici miei, sente il collegamento fatto, un detour meraviglioso, mamma mia. Ecco, amici miei, Narciso Parigi scrisse la sigla finale per il film Amici Miei, perché Pietro Germi telefonò a Narciso e gli disse, senti, sto buttando giù questo film, doveva essere ambientato a Bologna, non a Firenze inizialmente. C'è un gruppo di amici che si ritrovano in un bar, che ricordano i tempi passati, era una sceneggiatura molto diversa da quello che poi è diventato il film vero e proprio. E Narciso scrisse questa canzone, poi purtroppo Pietro Germi morì e la regia passò a Mario Monicelli, che ne fece un ottimo lavoro, è diventato un cult, Amici Miei, e però questa canzone è rimasta nel cassetto per tutta la vita, fino ad oggi, e noi abbiamo rispolverato questa canzone che mi ha presentato Narciso Parigi, Amici Miei, la sentirete, è molto diversa da quello che è il film poi divenuto tale. Sentiamo Amici Miei. Amici miei, non so dire l'emozione che c'è in me nel ritrovarmi con voi qui nel solito caffè e ricordare l'incanto di tanti anni fa, quando inseguivo ancora chi era solo d'amor, anche se abbiamo oramai dei capelli bianchi in più, negli occhi intatto osserviamo quell'ardor di gioventù. Mi specchio in voi e vedo che la vita è bella ancora. Amici, amici miei, grazie di cuore. Thank you.
che se abbiamo oramai dei capelli bianchi in più, negli occhi intanto serbiamo quell'ardor di gioventù. Mi specchio in voi e vedo che la vita è bella e bella ancora. Amici, amici miei, grazie di cuore. Amici, amici miei, grazie di cuore. Grazie. Amici miei, amici miei, amici miei, mi domando, cosa c'è? Ah sì, bene, parlando sempre di amici miei, appunto, del film, e parlando della toscanità, si può dire, certo, la toscanità, certo, abbiamo una canzone famosissima che si intitola Il cappello di paglia di Firenze. E l'hanno cantata veramente in tanti, e non so quante volte l'ho cantata, troppe. Il cappello di paglia di Firenze racconta un po' di dei personaggi importanti che hanno reso grande la città, e non solo la Toscana, l'Italia e il mondo. Il cappello di paglia di Firenze. Calaio di maggio impazza per le strade, Firenze ride per le contrade, e le cascine sembrano un affresco carnascialesco di un'altra età, che sfoggio di eleganza, saluti e riverenza per dare il benvenuto al sole. E in queste circostanze la paglia di Firenze è proprio quello che ci può. Sul cappello di paglia di Firenze possiamo farvi tante confidenze, e si dice che Beatrice lo portasse nell'istante che ha incontrato padre Dante, e di suoi versi stanno le conseguenze di quella certa paglia di Firenze. Il cappello di paglia di Firenze, oh quante quante mai reminiscenze, lo portava anche Fiammetta quando andava in tutta fretta all'abbraccio del Boccaccio, che dava inizio a comiche licenze togliendole la paglia di Firenze. E l'Arno passa sotto ai sette ponti, nei dolci incanti dei suoi tramonti, e via dei calzaioli verso sera, è primavera di gioventù. E che gara di eleganza, saluti e riverenza, la luna ha dato il cambio al sole. E in queste circostanze la paglia di Firenze è proprio quello che ci vuole. Sul cappello di paglia di Firenze possiamo farvi tante confidenze. Lo portava nonnoretta quando certo in tutta fretta disegnò la perfetta per misurare le circonferenze all'ombra di una paglia di Firenze. Il cappello di paglia di Firenze, oh quante quante mai reminiscenze, che Fiammetta quando andava in tutta fretta all'abbraccio del Boccaccio, che dava inizio a comiche licenze togliendole la paglia di Firenze. Il cappello di paglia di Firenze è proprio adatto per tutte le venienze, per parlarsi, per amarsi, per baciarsi impunemente sotto il naso della gente. Perciò la serie delle confidenze finisce con il bacione di Firenze. Grazie! Anche il cane è andato a tempo, lì è il cane, che è andato a tempo, si mette in quartetto, il cane. Bene, e adesso abbiamo che cosa? Eh? Bene, abbiamo una... ti ricordi la tonalità? Madonna, un attimo solo di pazienza, Calabretta! Non sono
ma nemmeno qui tu vuoi. Ma cos'è quello che mio padre sta facendo che se tu non sei pronto non è nemmeno tu. No, ma sto dicendo queste cose quando le sento. Vediamo questa canzone, chi la riconosce? Per ogni goccia che cadrà un nuovo fiore nascerà e su quel fiore una farfalla volerà. Io sono sicuro che in questa grande immensità qualcuno pensa un po' con me. E non ci scorderemo nemmeno del grande Don Baghi, e questo serviva un attimino da cappello, per dirvi che a ottobre a Scandicci e a Firenze faremo il concerto insieme a Don Baghi dal titolo Non sono tutti come noi. Può essere inteso varie cose, ma chissà che cosa vorrà dire, quindi l'immensità, canzone, poesia, tutte le canzoni più famose che hanno reso grande Don Baghi e che ha fatto bellissimi pezzi per il nostro bel paese. Ma abbiamo la canzone che ci chiedeva la signora Maria Bianca. Oliva, dov'è l'Oliva? Non la vedo. Con la luce, eccola là. La porta un bacione a Firenze di Spadaro, che dovete sapere che è una parodia, perché la canzone originale si intitolava Prendi la via maestra e faceva Prendi la via maestra, barabara barabara barabara. Spadaro tornando dal vaporetto, va bene, dall'Africa, scrisse questa canzone, cambiò le parole, la musica non era sua ma era di Petralia, e fece la parodia di Prendi la via maestra, la porti un bacione a Firenze. Proviamo. Partivo una mattina con vapore e una bella bambina gli arrivò, vedendomi la fa, scusi signore, perdoni la di fiore, sì lo so. Lei torna a casa dietro, ben lo vedo, ed un favore piccolo le chiedo. La porti un bacione a Firenze, e nella mia città che cuoro sempre qui. La porti un bacione a Firenze, io vivo solo per rivederla un dì. Dai figli del migrante, per questo sono distante, lavoro perché un giorno a casa tornerò. La porti un bacione a Firenze, se la rivedo glieli renderò. Bella bambina, gli ho risposto allora, il tuo bacione a casa porterò. E per tranquillità fin da quest'ora, il viaggio chiuso a chiave lo terrò. E appena giunto là, bimba lo giuro, il bacio verso il cielo andrà sicuro. Io porto il tuo bacio a Firenze, nella tua città e anche lei di me. Io porto il tuo bacio a Firenze e mai mai potrò scordarmi te. Sei figlia del migrante, per questo sei distante, ma sta sicura un giorno a casa tornerai. Io porto il tuo bacio a Firenze, se la rivedo gliene renderò. È vera questa storia, e se non fosse, la può passare per vera sol perché sapesse l'uccicone quanta tosse, per chi lontano dalla patria li è. E ad ogni fiorentino che è lontano, vedendomi partire, mi dirà piano. Ma porti un bacione a Firenze, che bella mia città, e l'è tanto che non ci può. Ma porti un bacione a Firenze, se la rivedo, gliene renderò.
la nostra cittadina, graziosa e sì carina. Voi non ci crederete, ma la già tant'anni pure da una vecchia mai, io porto i bacioni a Firenze di tutti i fiorentini che incontrai, di tutti i fiorentini che incontrai. Grazie! La porto un bacione a Firenze. Adesso i maestri ci accompagneranno verso la fine con un bellissimo strumentale, come ci hanno accompagnato in questa serata, e poi ci vediamo per i saluti finali. Maestri, a voi. Thank you.